questo no, questo no, questo no, questo si super stretta va beh va beh va beh vabbè ralento me pazzaaaaa roglia non so sti ieri nei scalpe ed è qua si la discesa dell'uccellino poco conosciuta e ma come ti l'ha già messa stretto o strettino decisamente strettino e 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